Ti prego, tirami giù per favore, no, no dai le ordine, che sei una cretina maleducata che sei, un draco, un draco sulla, un draco sulla terra sei. Satana è insatanita, non puoi stare, questa satana è insatanita, il draco del draco che sei. Ma te quando dormi che il draco ti dice di nulla? Quando uno deve stare a riposare ce l'hai braccia dentro di te, perché sei il draco, satana sei, non sei un essere umano. Vaca cretina del draco, vuoi il draco di te? Vaca cretina del draco, sei maledetta, ma hai picchiato, mi hai fatto il mio mal di testa, mi hai picchiato alla testa. E satana, ai, non posso guardare, guarda il draco, guarda tu madre e tu padre che ti ha fatto una cretina, satana, che draco, ti aveva male. Ascoltami, satana del draco, la prima, è un draco che sei, te non sei, fai il contrario di tutti te, fai il contrario di tutti te. Ma perché sei così cattiva? Perché te sei cattiva con tutti, draco che sei. Niente, vieni. Sieni del draco, sei, sei del draco, sei del draco.